Bella a tutti da Porkmoz, eccoci qua in questa nuova mega rampita, questa mega rampa è stata creata da Chris Marley, raga, ed è una bella mega rampa skate Non sono l'unico che ha preso sta macchina Ah no, non ce sto capendo niente, eh Anthony che immaginino c'hai te? Una piccola spinta? Abbiamo detto di sì Anthony, eh sta tranquillo, pure per Mattis Campo, via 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 Mattis Campo Andiamo, raga, saluto Darkness, lo salutiamo, raga Ah, qua si può saltare il freno, possiamo fare qualcosa, questa raga se vi ricordate l'avevo giocata su PC con la mod dello snowboard Credo che era questa, sì sì era questa, raga No, abbiamo pure giocato con altre mod pure, veicoli reali Che casino, che casino la mega rampita Allora, responiamo e rimaniamo calmi Lenta, lenta, raga Leggermente lenta la macchina Carina Ma ci proviamo? Ma ci vogliamo provare, raga? Oh mio Dio Ok, se, atterrami Sì, però, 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 però Niente, raga, è difficile, eh Questa, secondo me, bisogna prendere un bel ritmo e basta, raga Credo proprio di sì Un ritmo carino E riusciamo a scendere la mega rampa Il freno lo usiamo, sui No, no, sui, qua, ma, dai, perché non mi gira con R1? Carina, ma che sta succedendo oggi, oh? Guarda che ce l'hanno fatta No, ti prego, di qua E poi di qua, sui No, non riesco a metterla dritta Non avranno più sta macchina Non posso leggere, sui Ti saluto Aiuto Aiuto Ti prego, sui Mamma mia Ci siamo Bella d'aria Sergio Mio Dio Meno male Sì, sì, ci siamo Quarta posizione Bella, bella adrenalinica, eh Spettacolare la mega rampa Gigantesca Peccato che non carica tutti i pezzi, raga Veramente un grandissimo peccato Quattro check su 26 La mega rampita è con regole Niente aeroplanini in testa Raga, vietato Anche se a te, sui No, non te posso Oddio, entro No, non ci conviene fare il giro, eh Proviamo, giusto per Per provare, raga Tanto non ci costa nulla, no? Oh mio Dio Credo che siamo dritti Troppo sulla sinistra Andiamo nel nulla Uh, wow No, raga Di subito, subito fuori Peccato Potevamo recuperare subito Una seconda posizione, raga Ma proprio immediatamente Ok Chi è il primero? Ma ti schiavo Ma come si permette A essere primero, raga Aiuto Corri Dario Corri In bel sorpassino Terza posizione Ok No, Zabba è micidiale, raga Spettacolare in questa mega rampa Ok, che poi non è proprio difficile, difficile Bisogna beccare Il ritmo giusto Ogni quanti cosetti Ogni cinque Halfpipe ne ho messi tre, eh Credo No, due No, no, no Per favore Per favore, sui Va bene così, va bene così Non c'è nessun problema, raga Ah, Macboss Che arrivi a duemila all'ora Ma io dico Pure driftando Saliamo, raga Alla, ci siamo Blista compact Alla go go monkey Andiamo Quante posizioni Terzo Secondo Buono Eh, la miseria che freno strano Mi ha frenato In una maniera Troppo strana Perché vi fermate Come colpire Mamma mia, raga Ci siamo, ci siamo Ritmo, per favore Ok, ok Ok, siamo in zona sicura Ritmo Bellissimo Favolosissimo Ok No, no, no Per favore, no Ci siamo Nessuno che perde Ritmo Uh, terza posizione Poverino Qualcuno è cascato proprio alla fine Che Pure la seconda posizione Primeri No, siamo primi, raga Siamo primi Siamo primi L'avevo visto Macboss Che meraviglia Bella cappa Lorek Allora 10 check Su 26 Chi vincerà Macboss Chi se la prenderà Questa Fantastica Primera Stupenda Meravigliosa Dipende che veicolo Cerca, eh Vediamo Cosa ci offre L'amica rampita Oh Caracara No Yosemite Rancher Ah, questo ce l'abbiamo Modificato Ma che modifiche strane Io ho fatto Scusate No, non l'ho modificato Io Non credo Stock Ok Vieni Macboss Allora, cerchiamo di prendere Ritmo di quelli Meravigliosi Ok C'è qualcuno Là davanti Uno che qua fanno Incidente Oh, zitti Zitti, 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 zitti No, che c'ho il rischio Di esplode Io, sui C'ho il rischio Di esplode Io, però Sì, ti ringrazio Non ci voglio Credere, regà Pure Macboss E' esploso Però Matti Scampo No Non è esploso Lui, regà Non ci voglio Credere, regà Chi è che mi suona Dammi Cosa ti suoni È vietato suonare Ok Che che sta a fare Giravolte Oh, sui No, no, regà Oh, mio Dio Oh, mio Dio Oh, mio Dio Oh, sì, sì Se ti riprendi così Ah, dove sono Non ci voglio Credi È tosta, regà Se ce la facciamo La prima era pure con questa Era fatta Stiamo a cascare sempre Ok, cerchiamo di prendere il ritmo Tranquillo Che poi più che altro Abbiamo fatto l'incidente A causa di qualcuno Che stava davanti, regà Quello è inevitabile Qui colpa nostra Qua, regà Lo zabba Che se deve togliere Mamma mia Buono Buono Ottimo Va più che bene Non mi perdere Proprio all'ultimo Sui Coco Monkey E ci siamo Non mi cascare di sotto, eh C'era leggermente distrutta Ok Seconda posizione Ramo quarti Buono Saliamo Banna le rampe Mi hanno trollato Mini banna le rampe Di Chris Marley, però Ok Rocket Voltic, regà Dove stava Di scampo, regà Dove si trova Scusami sui Mamma mia, regà Oh, primeri No, siamo fuori? Sì Com'è possibile? Strano Non eravamo dretti Non mi piace fare il mega salto Facciamo la discesa normale Prendiamo pure il freno Per sicurezza E poi attiviamo il turbo, regà Meglio, meglio Sennò ce la rischiamo troppo Saltiamo No, Smilmeri È la miseria Come mi hai fatto esplodere Ho fatto esplodere a lui E lui mi ha fatto esplodere a me Questo ma ti scampo Ma ti scampo Dove vai? Dove pensi di andare? Attiva il turbo Ok Vai, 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 regà Che abbiamo il bel ritmo Vai, turbo Vai, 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 perfetto Dario e Sergio, mamma mia Tutto preciso, tutto preciso, regà Tutto Alla perfezione Ok Matti scampo ce l'ha fatta Non lo vedo Vediamo nella minima Anthony Mannaggia da Anthony Che stavo guardando Matti scampo No, non ce l'ha fatta Me lo prenderei con Dario e Sergio io Me la prenderei proprio con Dario e Sergio Tu scoppi Dario Alcuno è rallentato per beccarti Dove è Anthony? Dove si trova? Sì, rallenta Dario Rallenta, vieni qua Vieni qua Anthony sta a fare il giro? Al giro di Ken, dove vai? Ma sei esploso Anthony Che giro stava a fare? Non mi chiedete niente cortesemente Ma l'ha preso il check? No Non l'ha preso, regà Non lo vedo Ah, pure io un bel voletto me lo sparo, dai Atterriamo nel niente No, no, tutto ok Tutto ok invece Eh, ma questa chi la controlla, regà, la club? Zitti che buona Ok Non va bene per niente questa situazione Perché c'è pure rischio esplosione C'è pure rischio esplosione, regà Ma se scendi così Se scendi Mamma mia Se ti riprendi pure così, club Mamma mia Ti prego Più retromarcio Sì, sì Regà Questa non è fortuna di più, eh Super mega fortuna Speriamo che non maria qualcuno a duemila Non c'è nessuno Vai, vai, vai Perfetto Meraviglioso Meraviglioso, regà Se questo era uno dei veicoli più complicati della mega rampa, eh Credo di sì 19 check su 26, regà Che dite? Staprimera ce la porteremo a casa? Spero di sì Spero proprio di sì, regà 15 minuti Allora Bello, bello Amica Era un po' skate È sempre piaciuta, regà Perché poi dà quell'adrenalina Di salti Spettacolari Ok Che veicolo Eh, questa è la Tigon Carina la Tigon C'ha un design strano Proviamo senza freno Wow, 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 regà Oh, ma quanto corre sta Tigon? Scusate Mica mai ricordavo così, eh Buono Bonito Traffico Mamma mia Il traffico non ci crea problemi Ma ci crea il problema Il rimbalzo Eh, regà Regà, regà, regà No, questo rimbalzo Proprio così, no Non ci voleva Adesso non facciamo Però quella cosa Perché sennò 42 secondi da matti scampo, regà Ok Andiamo Allora, cerchiamo di prendermi Il ritmo all'inizio Qui al massimo Mamma mia, regà Antony Sempre in mezzo Stai Sempre in mezzo Oh, buono Buono, buono, regà Ci siamo Ci siamo Ci siamo Antony Basta Non basta fare incidenti con te Non è possibile Non è possibile una cosa del genere Dimmi che sei ancora vivo Sui Mamma mia Mamma mia, regà Ancora vivi Ancora vivi Che meraviglia Antony Spostati Eh, ok Oh, l'erga Andiamo Andiamo Rimbalzi perfetti Tutto spettacolare Allora, sempre 42 secondi, eh No, adesso ce lo dirà 3 minuti di distacco 3, regà 22 check su 26 Vediamo un po' che veicolo E rompo No, bravato yoga Classic Bella GG Guardate chi c'è Guardate chi c'è Caro amico Un caro amico Ma fai neanche Che c'è Combini Mia miniatura Ma sono sparata Sì E sta combinando Quella Rocket Voltic Ci dobbiamo giocare Una bella guerra Rocket Voltic Level Asian Di quelle Estreme Mo la scarico Non che la gioca adesso, eh La giocheremo in settimana Bello, bello sto veicolo Eeeh Va bene così C'è Battisca Dai, regà Perché? Perché? Sì, comunque c'era pure lui Ed esploso Basta La Club Vedete che è uno dei veicoli più terribili Mi ha andato proprio bene, regà Stanno trollati con la Tutti Con questa macchina, regà Incredibile Noi alla Primera Sui infortunati Molto fortunati Mattis Campo Vero? Una volta era tua Questa bella Primera Ah, regà Io fai auguri Antichic Che poverino Nessuno Gli ha fatto gli auguri Quindi mi aveva chiesto Di fai gli auguri Povera Antichic Non gli rifarò gli auguri Non li faccio Non li faccio Niente auguri per Antichic Aiuto Aiuto Se riesco a scendere Gli faccio gli auguri Se no, no L'anno prossimo Se rimandano all'anno Forza Gli arrivano gli auguri È stato fortunato, regà E si chiama pure fortunato È quella cosa assurda, regà Andiamo Auguri ad Antichic, regà Cori, corri Balli veloci Balli rapidi Darkness Boss Che sta guardando Allora Ultimo veicolo Quale sarà l'ultimo veicolo, regà Quale, quale, quale Caddy La Chris Marley Un creatore che mette caddy Non mi ricordo Io so solo che c'era un creatore Che non mi ricordo il nome Metteva sempre il caddy Alla fine, regà Quante gare Mi so giocato Per colpa di quel caddy Non potete capire Allora, vediamo Vediamo, vediamo, vediamo Ah, coquetto Ha messo in circa Tutti i veicoli Buoni Tutto regolare Shadow Tutto regolare Allora, andiamo No, voglio fare il mega salto Regà Eh, va bene così Va benissimo Ci abbiamo sempre il mega di stacco Oddio, eh Evitiamo di fare troppe cavolate, eh Non possiamo fare troppe cavolate Mamma mia, regà Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ado, dammi Non ci voglio credere, dammi Che stava a fare in mezzo, dammi Con l'esame Avevo fatto pure il trick Epico Dario Mio dio Mio dio Io vado bella E ti metto in mezzo Per andare via Non si può andare via È vietato Non si può uscire Dalla mega rampa Ok, adesso c'è C'è il ritmo Ritmo spettacolare Aiuto Aiuto Aiuto, aiuto, aiuto Andiamo a sappia Sta primera Sta bella primera Carina, carina Super mega carina Oh mio dio, regà Ci siamo Pensavo che stava arrivando un aereo Invece no Gli dedichiamo questa bella primera Antichic Comunque sia Se vi è piaciuta la mega rampa di Chris Marley Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Noi ci becchiamo al prossimo video Bello